Oggi sono felice perché la mia padroncina mi ha portata in un posto nuovo e poi abbiamo fatto un gioco insieme. Mi ha legata ad un albero e se ne è andata via. E a un certo punto non l'ho vista più. Forse non era un gioco, forse mi ha abbandonato qui. È partita in vacanza senza di me. Non saprò mai cosa vuol dire camminare sulla spiaggia, correre felice senza pensieri. Se mi avesse portato con lei avrei dimostrato quanto sono bravo, a parte per qualche buca. Ma sarebbe bastato correre un po' e giocare con un vecchio bastone. Poi non le avrei dato noia tutto il tempo. Trani se avesse avuto bisogno di me e sarei stato il cane più felice del mondo. Non so perché l'abbia fatto, perché non mi vuole più. Forse ha dimenticato il nostro primo abbraccio. Ha scordato quando era un portante per lei e mi portava ovunque. E anche i primi passi insieme o le nostre coccole. Tante coccole. Io non mi dimenticherò di te, dei nostri risvegli, dei nostri momenti. Forse mi hai abbandonato per quella volta che ti ho disubbedito o ho fatto casino. Quindi forse me lo merito ma io avrei dato la vita per te. Ti prego torna, siamo ancora in tempo per fare tutto questo. Vienimi a prendere perché ti aspetterò per sempre.